La vita è un elastico Più vivi, più invecchi Più tira nel passato Dare un taglio drastico E anche peggio Si strappa e tutto va dimenticato La vita è un elastico Non puoi far altro Che sciogliere il nodo Col passato Delicatamente Con grande attenzione Perché nulla si perda Di quello che sei stato Perché nulla si perda Di quello che sei diventato Ma non puoi farlo Se sei solo nel silenzio Che sciogliere il nodo